La data è il 15 novembre, stiamo parlando dell'unica data nel tour celebrativo per i Placebo, non a caso all'interno della prima tranche 20 Years of Placebo, il tour che celebra i 20 anni della pubblicazione dell'album omonimo della band, suoneranno in Italia come dicevamo il 15 novembre al Mediolanum Forum di Milano. Diciamo solo che ci saranno in scaletta canzoni che avevo giurato di non suonare mai più, ha affermato scherzosamente Brian Molko in un comunicato stampa diffuso da Live Nation. Penso sia giusto dare ai nostri fan quello che vogliono ascoltare veramente, sono stati molto pazienti con noi perché raramente proponiamo i brani più commerciali. E allora da non perdere questo appuntamento celebrativo con i Placebo, prossimo 15 novembre, Mediolanum Forum, Milano a Sago, unica data italiana. Per celebrare il meglio non potevamo che ascoltare 20 Years e noi celebriamo di nuovo una puntata strepitosa e video top, ve lo prometto alla prossima, mi raccomando, non perdete l'appuntamento su Video Top. Ciao! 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 Ciao!